Vivere a Napoli costa sacrifici, rinunciare alla dignità del lavoro, rinunciare alla pulizia delle strade, vedere abbandonati i monumenti più belli, avere la paura di passeggiare. In Napoletano dobbiamo smettere di pagare in prima persona gli errori di una politica sbagliata, dobbiamo essere i protagonisti di una Napoli che deve ritornare a vivere. Adesso basta, presentiamo il conto al comune, dammi fiducia con il tuo voto e non ti deluderò.